Quindi ci siamo, ci siamo? Ci siamo. Allora, assisteremo ora a un musical. Sono i ragazzi del Lombardo Radice di Catania, che si chiama Sicilia Mia, con canzoni e danze che mischiano tradizioni e contemporaneità. Accogliamoli, grazie. Buonasera a tutti, pubblico, sulle mani! Sono Giovanni Romeo, studente del liceo Lombardo Radici di Catania, e questa sera sono lieto di presentarvi il nostro musical Sicilia Mia, storia d'amori, di fuoco e di libertà, di cui stiamo per mostrarvi alcune scene più significative. Quella che vi racconteremo oggi è una storia nata ai piedi dell'Etna, storia d'amore per la propria terra, fuoco che arde nei cuori palpitanti di due giovani innamorati, Enzo e Rosa. Enzo ama Rosa ed è pronto a dichiararle il suo amore, ma non sa che i genitori di lei hanno già deciso altro. Vogliono mandarla in America per darle un futuro migliore, lontano dalla fame, lontano dalla Sicilia, ma soprattutto lontano dal proprio Enzo. E quindi Rosa dovrà decidere: partire o restare, seguire il suo cuore o il volere dei propri cari che sognano per lei un futuro più degno e rassicurante. Beh, questo non vi resta che scoprirlo. Spegnete i cellulari e accendete le emozioni. Buon divertimento! Donna Ciccio! È già arrivata la lettera! Sarà qui per tutta l'estate! Sono più di 10 anni che non torna dall'America! Certo, lì è una persona importante, vice sindaco. Ora però tornerà per l'ultima volta e poi lo perderemo per sempre. Ma dobbiamo essere tutti felici per il nostro grande fratello che ce l'ha fatta! Stasera grande festa, che ve tutti pare, balliamo! Quando ci voglio appuntare mia famiglia! Che ci leghi appuntari. Enzo! Enzo! Oh, tu! Oh, Enzo! Ciao! Dobbiamo festeggiare. Festeggiare? Sì, questa è una cosa troppo importante. Che succede? Non ti posso spiegare, però mi devi cantare una canzone. Io? Devo cantare una Tu, canzone? sì. E che cosa ti posso mandare? Non lo so, una canzone. Ma così, su due piedi? Ma sa, tu sei bravo a cantare, il Sì, poeta, il bravo. cantante. Ma- poi, basta da posso dire una cosa? Ma tu la pensi sempre a Rosa. Tu guarda. Ma, Mamma mia. a proposito di Rosa, Cari, Ma ogni volta che arrivo, Tori non capisce niente. Ma da lì sembra stessa cosa, Enzo, però. Ma certo, Ma tu tu dirissi a vedi. chi sta? A- A nuovo oggi. Ma tu dirissi, ma E tu sai qual è? Non so, no, da lì. Tori, guarda la rosa. Quanto è bella. Enzo, non Sempre capissi niente. sorridente. Non capissi niente la vita, Enzo. Vabbè. Ma senti, io magari canto per lei qualcosa capisce. Chiama qualcuno. Enzo, basta che canti però. Prova a chiamare Va qualcuno. bene, ci penso io, tu preparati, veloce. Vai. Forza Carusi, già siamo, non siete. La mattina non c'è sole che mi sconza sto dolore, e la sera non c'è fresco che mi studa sto desio. La notte non è giorno ma lo stesso mi specchio, la fame scompario e la sete segno. Quando viro a te, cinto petto caguaria, quando viro a te, tanto passo dalla via. Quando viro a te, ricordo tutta per Maria. Quando viro a te, mi si spoda fantasia. La ricotta, chiudo un pazzo di biscotta, notturno pane buono, non ti canta e non ti suona, non copia e chiudo meli, chiudo un serve e pesto mari, a gramigna nella vigna la racina mi mocchia quando miro a te,
verso la guariglia quando miro a te, cambio fatto dalla via quando miro a te, ricordo d'Ottava e Maria quando miro a te, mi si fa la fantasia. Rosa! Grazie alla tua voce, ringrazi mi conosci, bella tanta tutto, fatto io sto ballo te lo lascio, non sento manco freddo, d'amore mi commotti, potente come bravi se lo sole che mi brucia quando vero a te, sento verso la guariglia quando vero a te, tanto fatto dalla via quando vero a te, ricordo d'Ottava e Maria quando vero a te, mi si sposa fantasia. Nassi orna disgraziati, non mi calmo nei pruriti, nassi orna vivere, mi imbriaco senza gusto e senza vino, dalla testa al lumatino, persi pure a ragioni e ti via a tutti i giorni quando miro a te, fingo verso la guariglia quando miro a te, tanto passo dalla via quando miro a te, ricordo d'Ottava e Maria quando miro a te, mi si sposa fantasia. Mi venne stupidetto, rivasare di Roberto, mi venne stupidetto, riconciare di letto, attività e bastato, no, lo sonno io ti vaso, con la bocca e con le mani ti suonasso marranzano. Ma tu quindi questo chi vuoi? No, io di questa cosa non ho capito niente. Ma rispieghi? E quando mai tu non capisci qualche cosa? Allora, è tornato Ciccio. Tu frati, capì. E quindi? E quindi mi disse va bene di Rosa, che la porterà con sé in America e lì la farà studiare e maritare con qualcuno di importante. Almeno lei, la nostra bambina, non dovrà vivere le cose infami di questa terra, non soffrirà la fame. Va bene, ho capito. Ma tu sei sicuro che nostra figlia vuole questo? E perché no, scusa? Le abbiamo mai chiesto il suo parere? Beh, effettivamente non gli abbiamo mai chiesto, ma comunque decido io. Rosa andrà in America! Va bene, ok, andrà in America. Ma c'è una cosa che tu non sai che è ancora più importante di questa. E che cosa? C'è una persona, un qualcuno, che corteggia nostra figlia. E poi chi sono? Un cellettino. Enzo. Ma voi? Enzo? Un contadino poeta? Sai chi mi pareva? Scusa, ma cosa può darmi lui? L'amore, la famiglia, il cristiano buono. Mi sta sparendo una pezza dell'altra. Ascoltami, è più morto di fame di noi.
l'America è la cosa migliore per la nostra bambina. La convinceremo a Munini. A comurici tu! Ma poi Turi? Oh, Turi, ma sei sempre veri? Ma come che non fai niente? Ciao! Ciao, Chi hai? No, sai, non sai di cose. Le solite cose, lo so. Hai ragione. Da quando è che il barone non chiede un misero contadino? Quanto sono passati? 3 giorni, 5? No, insomma, non è chi sto problema, sai, poi travaglio a soluzione facciamo. Non deve dire che il problema è nostro. Lo so, non ti preoccupare, ora risolviamo in qualche modo. Comunque, ci vediamo noi più tardi al borgo, ora un attimino devo fare una cosa. Ci vediamo Mi dopo. stai, Enzo? Devo fare una Enzo, cosa. dove stai andando devi stare qua. Oh, Turi, ma chi è No, stasera? Enzo, ti devo dire una cosa. Vai, dimmi, dai, che me ne devo andare. Dove devi andare? Devo Devi andare da Rosa, ascoltami. Devo andare... Da Rosa. Sì, devo andare. Stai a dire da una Rosa. cosa. Sì, io non mi faccio scoprire, tranquillo, Non è tranquillo. questo, Enzo. Ti devo dire una cosa, però devi stare qua. Vabbè, dai, forza, dimmi questa cosa, cammini male, vai. Dai, Turi, forza. Vabbè, cioè lo dico. Oh, pupacci di Rosa. Bubacci di rosa. Vediamo chi sto. Che buono. Vai. Ha deciso Ha deciso. Vai, Turi, vai. di mandarla in America dallo zio Ciccio. Ah, vai, a Turi, ciao, ci vediamo domani, non mi andare da rosa. Non ti stai schizzando, Enzo, veramente? Veramente? Come? Deve andare in America dallo zio Ciccio. Cosa deve fare? Deve andare in America dallo zio Ciccio. La mia rosa. La tua Rosa. Ma perché devo andare in America? Lo sai, Enzo. Ma che so? Lo sai, in America c'è ricchezza, non mi sta vivendo come siamo. Già li stiamo mangiando a 20 lingotto, Enzo. Ma a me non mi interessa niente. Sì, Enzo, non lo sa come pensa suo padre. Ma a me non mi interessa niente di quello. Cosa le devi dare a Rosa, Enzo? Io Che tutto ciò cosa che le ho devi gli do dare? a rosa. Enzo. Il mio amore. Enzo, ti da La scudare. mia presenza, esserci. Enzo, è così. No. È così, No, Enzo, scordati. Turi, no. Enzo, No. basta. Devo parlare. Rosa. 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 Che vuol dire Rosa? No, Rosa, no. La figliola Gadi, chiami Rosa, che bello nome mamma, dammi nome bella, dilli Rosa, tu meglio sciogli dello paradiso. La figliola Gadi, chiami Rosa, la figliola Gadi, chiami Rosa. Notte ti saluto santa, una ballo con le bucce puro salutati a mine samada, che rinda c'è una rosa che ti rosa puntunata, rosa di non beri la merita, azzurri notte ti saluto santa. Rosa, io come devo fare Rosa senza di te? Non mi puoi abbandonare! Da solo, qui! Da solo! Qui, Rosa!
se darò ti posso offrire solo una cantata, solo sta voce mi rendi la vita, poeti su nature sta passando cantando sempre povere mi senti ma tu non te ti saluto no, no, nessuno sa da dire una cosa e nessuno sa da dire una cosa e nessuno sa da dire una cosa e nessuno sa. Ma un mio Enzo! Ma Musulmano era sua voce che chiamava Rosa, Rosa, e Nesci Rosa! Cettina! Ma ti stai facendo un caso sulla storia di no? Ti devi trovarci! Stai cercando Enzo! Tu l'hai visto? A proposito di Enzo, Beh, per dire una cosa, si teme! Enzo se n'è andato, se n'è andato. Che? Se n'è andato, era disperato. Disperato! Sì, ora, Minnanchino magari io che tanto, vatti a casa che tanto, non fare il canetti, che ci stai a fare? Vatti a casa. Ma- se io, se sapi mamma, Aspetta, ma- no, Minnanchini, vatti a casa che tanto. Cioè, sì. Ma come? Un Enzo! Come a fare? Giuri di nome cori!
Rosa! Rosa! Enzo, Rosa! Non sei partita, Rosa! partita? Sì! Come? Di che stai parlando? Lo zio Ciccio, l'America! L'America? Rosa! Non sapevi niente. Oh, Rosa. Una mozzamella vai a cercare, l'origine che pizzica, vicino d'amore, prima non cavo, non capisce niente. Senza l'occhiato non posso stare. L'uomo di forte, se tu mi racconti, di chi su faradi sulla follia. Metti negli occhi tuoi gusti, caro se non pensai capiti, fila di ferro e zucchero, la faccina bandera, un cippato sole, sole di primavera, e mia dulcinatina sia cavanna di nube, tua chiana. Io vengo presso a Tia. Giuri di poesia, capa poesia del mondo sano. Giuri di poesia, capa poesia del mondo sano. Ed eccoci qua. Rosa. Enzo. Riusciranno i nostri giovani innamorati a coronare il loro sogno? Rosa, tu ancora non lo sai, ma forse partirai. E allora, lo sai chi ti dico? Cunesce e rinesci, come dice il proverbio antico. E tu, amico mio, che farai? T'arregni o lotterai? Ma io già ti conosco. Picchi quando l'amore è capitano, magari a montagna pariamo. E ora vi salutiamo. Femmini, mascoli, abbariamo tutti pari! Per andare a stare più di tanto, non ti pensare io.